Non scassate col fuoco! Di ricordo a casa per tutti! Siamo ancora qui! A chi ne siamo? Non ci avete sconfitto! Continuiamo a lottare! Casa! Subito! Casa! Subito! Non abbiamo paura! Non abbiamo paura delle vostre denunce! Non abbiamo paura! Non abbiamo paura dei manganelli! Continueremo! Finché il diritto alla casa non sarà garantito per tutti!